Mister, domani arriva il Sud Tirol, una partita da vincere ed è un Verona che si presenta in formazione ampiamente rimaneggiata. Le assenze sono molte, però noi dobbiamo fare di necessità virtù, dobbiamo vincere, ci servono i 3 punti, l'avversario non è poi così arrendevole, per cui credo che sarà una bella partita e dovremo sudare le proverbiali 7 camicie per cercare di vincere. All'andata Verona vinse largo in provincia di Bolzano, anche se poi il Sud Tirol giocò in inferiorità numerica gran parte della gara. Una squadra particolarmente dal punto di vista fisico prestante, quella sudtirolese. Ma una squadra ostica, una squadra che aggredisce, che corre tanto, una squadra che ci può mettere in difficoltà. Effettivamente nella partita d'andata probabilmente l'espulsione ha pesato tantissimo sul risultato, però noi non dobbiamo guardare queste cose, dobbiamo fare la nostra partita e dobbiamo cercare di fare il meglio. Guardate, alle tre davanti sono avanti solo di un punto, domani c'è uno scontro che potrebbe dare qualche sorpresa tra Tavagnacco e Firenze. Ma Tavagnacco è una squadra abbastanza in forma, è una squadra che può mettere in difficoltà chiunque, però io come dico sempre alle ragazze, noi dobbiamo guardare in casa nostra, poi alla fine nelle ultime giornate ci saranno tutti questi confronti diretti che saranno poi quelli che andranno a decidere la classifica finale.